ti auguro di vivere senza lasciarti comprare dal denaro ti auguro di vivere senza marca senza etichetta senza distinzione senza altro nome che quello di uomo ti auguro di vivere senza rendere nessuna tua vittima ti auguro di vivere senza sospettare o condannare nemmeno a fior di labbra ti auguro di vivere in un mondo dove ognuno abbia il diritto di diventare tuo fratello e farsi tuo prossimo